Presente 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 Casa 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 Tubo Tubo Ombrello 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 Grande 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 Divertimento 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 Lo O sometime Divertimento ascolta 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 borsa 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 come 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 presente presente casa casa tubo tubo ombrello ombrello grande grande divertimento divertimento diventare diventare ascolta ascolta borsa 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 come come cappello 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 radio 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 mai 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 tutti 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 finestra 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 dopo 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 può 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 indietro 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 marzo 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 taglia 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 cappello cappello radio radio meglio mai mai tutti tutti finestra finestra dopo dopo può può indietro indietro marzo taglia taglia riposo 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 domani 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 sì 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 candela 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 una volta una volta una volta una volta una volta Screen autobus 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 Molto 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 Olio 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 Musica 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 Classe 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 Riposo Riposo Domani Domani Sì Sì Candela Candela Una volta Una volta Autobus Autobus Molto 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 Olio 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 Musica Musica Classe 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 Cibo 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 Polizia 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 Braccio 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Cugino Notare Specchio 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 Chiedere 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 Cibo Polizia Polizia Braccio Braccio Escursioni a piedi Escursioni a piedi Cugino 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 Notare Notare Cugino Fermare Fermare Aderire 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 Calendario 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 Questo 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 BuCE Sant' Cuidare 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 Tempo Cappotto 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 Telefono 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 Bagnato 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 Cucchiaio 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 Aderire Aderire Fretta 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 Calendario Calendario Questo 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 Guidare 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 Tempo Tempo Cappotto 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 Cucchiaio Pagmimento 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 Freddo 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 Prendere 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 Rumore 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 Te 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 Pochi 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 Formaggio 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 Prendere Modello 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 Nel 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 Debole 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 Pavimento Pavimento Freddo Freddo Prendere Prendere Rumore Rumore Tè Pochi Pochi Formaggio Formaggio Modello Modello Nel Nel Debole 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 Viso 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 Restare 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 Volere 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 Scalata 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 Luce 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 Ridere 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Eccellente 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 Montagna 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 Molti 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 Viso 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 Restare Restare Volere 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 Scalata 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 Luce Luce Ridere Ridere Il giro Il giro Eccellente Eccellente Montagna Montagna Molti Molti Bella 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 Insieme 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 Data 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 Città Città Fare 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 Dovere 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 Veloce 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 Maniglia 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 Centro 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 Con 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 Bella Bella Insieme Insieme Data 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 Città Città Fare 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 Dovere Dovere Veloce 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 Maniglia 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 Centro Centro Con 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 Eccitare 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 male problema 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 alcuni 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 ancora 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 davanti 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica camminare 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Male Male Problema Alcuni Alcuni Ancora Ancora Davanti Davanti Carta geografica Carta geografica Camminare Camminare Mezzo Mezzo Stagione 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 Dipingere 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 verde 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 condurre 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 fortunato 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 metropolitana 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 sinistra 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 sane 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 facile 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 tu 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 stagione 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 dipingere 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 verde verde sede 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 e condurre condurre sede focalità Fortunato Metropolitana Metropolitana Sinistra Sinistra Sale Sale Facile Facile Tu Tu Dispessore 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 Sillabare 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 Amico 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 Conservare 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 Bruciare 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 Strano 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 La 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 Bene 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 Barca Barca Dispessore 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 Sillabare Sillabare Amico Amico Partire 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 Conservare Conservare Bruciare Bruciare Strano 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 La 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 Bene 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 Barca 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 Nuovo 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 Pasto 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 Vacanza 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 GRUPPO MUSICALE GRUPPO MUSICALE GRUPPO MUSICALE GRUPPO MUSICALE UCCIDERE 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 SPOSARE SPOSARE UCCIDERE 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 caffè stampare stampare nuovo pasto inverno inverno vacanza gruppo musicale gruppo musicale uccidere uccidere sposare sposare vivere vivere caffè stampare stampare trova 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 spazio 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 est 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 esercizio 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo stesso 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione così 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 molto lungo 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 altro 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 trova trova spazio spazio est est esercizio esercizio il prossimo il prossimo stesso stesso prima colazione prima colazione così così lungo lungo altro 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 per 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 bambola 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 si si morbido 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 nero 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 tigre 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 stupido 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 Lui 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 Fatto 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 Genere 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 Per Per Bambola Bambola Si Si Morbido Morbido Nero Nero Tigre Tigre Stupido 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 Lui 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 Fatto Fatto Genere Gener Genere Trasportare Ci Trasportare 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 Vapore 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 Lei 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 Corto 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 Quando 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 Capire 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 Mossa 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 So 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 Erba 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 Volontà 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 Trasportare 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 Vapore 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 Capire. Capire. Mossa. Mossa. So. So. Erba. Erba. Volontà. Volontà. Tirare. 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 Grigio. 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 Qualunque. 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 Dormire. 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 Seguire. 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 Poi. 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 Spalla. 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 Forma. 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 Stretto. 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 Carne. carne tirare grigio qualunque dormire seguire poi spalla spalla forma forma stretto stretto carne carne pesce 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 gettare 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 nazione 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 svegliare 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 guanto cervo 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 ragazzo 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 pronto finire tempesta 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 pesce pesce gettare gettare nazione nazione svegliare svegliare guanto guanto cervo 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 ragazzo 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 pronto pronto finito finire finire tempesta tempesta sotto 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 svegliare ala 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 dare negozio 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 insalata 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 FESTA VIAGGIO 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 HANAKRA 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 ASTUCcio PGUMA Pieno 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 Sotto Sotto Aala Aala Dare Dare Negozio Negozio Inselata Inselata Festa Festa Viaggio Viaggio Hanedra Hanedra Astuccio Astuccio Pieno Pieno Bere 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 Piatto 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 Lettera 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 Settimana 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 zucchero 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 forchetta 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 biglietto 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 gratuito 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 cassetta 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 frutta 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 bere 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 piatto piatto lettera lettera settimana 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 zucchero fazendo zucchero Forchetta Forchetta Biglietto Biglietto Gratuito Gratuito Cassetta Frutta Frutta Combattimento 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 Infermiera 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 Buio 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 Pattinare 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 Stufa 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 Spazzola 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 Madre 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 Fiume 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 Mano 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 Calcio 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 Combattimento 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 Infermiera Infermiera Buio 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 Pattinare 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 Stufa Stufa Spazzola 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 Mano, calcio, calcio, bastone, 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 bastone. Luna, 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 mucca, mucca. Berretto, berretto, berretto. Berretto, cancello, cancello, cancello. Cancello, cancello. Sala. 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 Comporre. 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 Bianca. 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 A partire dal. Gallina. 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 Bastone. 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 Luna. Mucca. Mucca Berretto Berretto Cancello Cancello Sala Sala Comporre Comporre Bianca Bianca A partire dal A partire dal Gallina Gallina Letto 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 Latte Latte Domanda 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 Giocattolo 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 Malato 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 Nome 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 Introdurre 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 Signora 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 Abiti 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 Buco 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 Letto Letto Latte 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 Domanda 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 Giocattolo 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 Malato Malato Nome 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 Introdurre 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 Signora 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 Abiti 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 Buco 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 Amore Naso Naso Pezzo Figlio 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Tenda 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 Posta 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 Palla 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 Addio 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 Lotto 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 Naso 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 Pezzo Pezzo Nome Lotto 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 rompere su squillare francobollo re passaggio ora ora poco poco fino fino figlie figlie rompere rompere su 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 quello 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 punto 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 triste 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 assetato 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 capo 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 port porta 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 contento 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 rosso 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 giocare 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 inizio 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 quello quello punto punto triste triste assetato assetato capo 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 porta porta contento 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 rosso rosso giocare giocare inizio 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 sole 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 Telecamera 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 Interruttore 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 Portare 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 Notte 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 Ripetere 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 Albero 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 Luminosa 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 Delfino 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 Sera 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 Telecamera Telecamera Interruttore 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 Portare Portare Notte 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 Ripetere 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 albero albero luminosa luminosa delfino delfino sera quale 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 corso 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 vicino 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 cura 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 affamato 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 centinaio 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 correre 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 appena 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 ottenere piscina quale corso vicino cura cura affamato centinaio centinaio correre correre appena appena ottenere ottenere piscina piscina giallo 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 verdura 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 capelli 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 rosa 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 arancia rosa rosa Cittadina Pagina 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 Giallo Giallo Verdura Verdura Capelli Capelli Rosa Rosa Tanto Tanto Paio Paio Arancia Arancia Gamba Gamba Cittadina Cittadina Pagina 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 Ciopero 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 Chiesa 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 Tubo Flessibile Gatto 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 Pastello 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 Pulsante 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 scarba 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 parola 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 sabbia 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 scuola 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 sciopero sciopero chiesa chiesa tubo flessibile tubo flessibile gatto pastello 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 pulsante pulsante scarba scarba parola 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 sabbia sabbia scuola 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 persone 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 o o o o o o spingere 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 pilota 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 gruppo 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 dio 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 pratica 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 cena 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 angolo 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 la neve la neve la neve la neve persone persone o o spingere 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 pilota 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 la neve la neve godere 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 Presto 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 Tamburo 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 Perché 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 Pesante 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 Bicchiere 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 Giro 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 Giovane Giovene Giovene Giovane Giovene pomodoro sempre sempre godere godere presto presto tamburo tamburo perché perché pesante pesante bicchiere bicchiere giro giovane giovane pomodoro pomodoro sempre sempre notizia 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 giù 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 donna dove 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 e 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 hanno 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 pane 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 e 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 Gonna Gonna Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Notizia Notizia Giù Giù Donna Donna Dove Dove Storia Storia Hanno Hanno Pane Pane Collina Collina Gonna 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 Dietro a Dietro a Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Compagna Compagna di Compagna di classe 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 Trascorrere. Oggi. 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 Succo. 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 Nord. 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 Penna. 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 Raccontare. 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 Sopra. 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 Ricco Azienda agricola Azienda agricola Compagna di classe Compagna di classe Trascorrere Trascorrere Oggi Oggi Succo Succo Nord Nord Penna Penna Raccontare Raccontare Sopra Ricco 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 Ragazza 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 Marrone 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 Inviare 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 Gesso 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 Mela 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 Vendere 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 Grazie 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 Attraversare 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 ospedale bocca ragazza marrone inviare gesso mela vendere vendere grazie attraversare attraversare ospedale ospedale linea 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 difficile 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 patata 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 ciotola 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 indirizzo indirizzo se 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 ciotola velocità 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 uva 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 Tavola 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 Linea Linea Difficile Difficile Patata Patata Ciotola Ciotola Indirizzo Indirizzo C'è C'è Velocità Velocità Uva Uva Sorella Sorella Tavola Tavola Piano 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 Mare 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 Soffio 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 Lavoro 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 Strada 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 turno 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 saltare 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 piano piano mare mare soffio soffio lavoro lavoro strada strada dizionario dizionario destra destra che cosa che cosa che cosa turno turno saltare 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 mettere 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 passo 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 film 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 piede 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 Medico. Numero. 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 Arrivo. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Solo. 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 Signore. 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 Mettere. Mettere. Passo. Passo. Filma. Filma. Piede. Piede. Medico. Medico. Numero. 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 Arrivo. Arrivo. Due volte. Due volte. Due volte. Volare. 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 Lieto. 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 Aria. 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 Caldo. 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 Esempio. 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 Pranzo. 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 Villaggio. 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 Superiore. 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 Menzogna. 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 Fine. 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 Volare. Volare. Lieto. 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 Aria. Aria. Caldo. Caldo. Esempio. Esempio. Pranzo. Pranzo. Villaggio. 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 Superiore. Superiore. Menzogna. Menzogna. Fine. Fine. Odore. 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 Colpire. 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 Speranza. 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 Vestito. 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 Banca. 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 Chi? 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 Leone. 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 Becora. Becora. Pecora. Pecora. Pecora Guarda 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 Odore Odore Colpire Colpire Speranza Speranza Vestito Vestito Banca Banca Chi? Chi? Leone Leone Nube Nube Pecora Pecora Guarda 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 Chiuso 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 Chi? Fino Fino A Fino A VENIRE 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 foglia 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 visita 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 maiale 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 bandiera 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 attraverso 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 Milione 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Chiuso Chiuso Fino a Fino a Venire Venire Foglia Foglia Visita Visita Maiale Maiale Bandiera Bandiera Attraverso Attraverso Milione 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Aeroporto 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 Vecchio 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 Minuto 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 Diapositiva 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 stella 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 cartello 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 tulipano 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 perno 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 aspettare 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 appartamento aeroporto vecchio vecchio minuto minuto diapositiva diapositiva stella stella cartello cartello tulipano perno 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 aspettare aspettare appartamento appartamento grasso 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 conoscere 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 dire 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 tempio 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 camicia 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 nastro sbagliato sbagliato piangere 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 cucinare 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 pensare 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 grasso grasso conoscere conoscere dire tempio tempio camicia camicia nastro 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 sbagliato sbagliato piangere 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 cucinare cucinare pensare pensare bottiglia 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 sapone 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 righello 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 sanguro pantaloni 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 vero, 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 vedere, vedere, vedere. vedere, cane, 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 metro, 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 metro matita tiro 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 bottiglia sapone sapone righello righello pantaloni pantaloni vero vero vedere vedere cane cane metro metro matita matita tiro tiro crema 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 potrebbe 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 like per sis Età Scorso Tra Aranzo Scrivania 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 Grido Grido Orologio Crema Crema Potrebbe Potrebbe Età Scorso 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 Scrivania Grido Grido Rotolo Rotolo Orologio Orologio Pagare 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 Capitale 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 Scemo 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 Squadra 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 Ricorda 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 Ovest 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 noi raccogliere oro cerchio cerchio pagare capitale capitale scemo squadra squadra ricorda ricorda ovest noi noi raccogliere raccogliere oro oro cerchio cerchio chiamata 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 ieri zio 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 arcobaleno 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 ponte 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 hotel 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 mangiare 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 cucina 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 hotel chiamata abbastanza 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 chiamata chiamata ieri ieri osi zio zio fться min professor artigian õttel ieri zio o hotel mangiare cucina estate estate abbastanza abbastanza a buon mercato a buon mercato a buon mercato fresco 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 basso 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 sorpresa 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 fissare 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 sognare sognare dente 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 bambino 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 motore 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 chiave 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 motore a buon mercato a buon mercato a buon mercato motore sospira e pinto ciascara a buon mercato che è sospira a buon mercato a buon mercato a buon mercato bambino motore motore chiave chiave colore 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 cosa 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 parco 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 Fra riempire, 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 riempire. Aiuto, aiuto, aiuto. Ginocchio, ginocchio, ginocchio. Ginocchio, colore, colore. Cosa, cosa? Parco, parco. A copertina. Copertina. Famiglia. Famiglia. Fra. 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 Riempire. Riempire. Aiuto. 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 Ginocchio. Ginocchio. Memorizzare. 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 alto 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 risposta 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 doccia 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 provare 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 in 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 fragola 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 imparare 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 mostrare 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 Rendere. Memorizzare. Memorizzare. Alto. Alto. Risposta. Risposta. Duccia. Duccia. Provare. Provare. In. In. Fragola. Fragola. Imparare. Imparare. Mostrare. Mostrare. Arrendere. Arrendere. Pankina. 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 Tasca. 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 Taxi. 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 Disco. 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 Pollo. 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 Scrivi. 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 Libro. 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 Vincere. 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 Tavolo. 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 Panchina. Panchina. Tasca. Tasca. Taxi. Tavolo. Taxi. Disco. Disco. Pollo. Pollo. Crescere. Crescere. Scrivi. Scrivi. Libro. Libro Vincere Vincere Tavolo Tavolo Posto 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 Animale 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 Biblioteca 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 Ufficio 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 Pericoloso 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 Uomo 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 Maise Mese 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 Spesso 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 posto animale biblioteca ufficio impaurito pericoloso uomo mese gomma per cancellare gomma per cancellare spesso pionoforte pionoforte pure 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 indossare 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 lento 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 inchiostro inchiostro il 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 posto sedere posto sedere Pusto sedere Soffitto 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 Presto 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 Vento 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 Pionoforte Pionoforte Pure Pure Indossare Indossare Lento Lento Inchiostro Inchiostro Il Il Pusto sedere Posto sedere Posto sedere Soffitto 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 Presto Presto Vento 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 Importa. Camion. Camion. Incontrare. Opportunità. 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 Treno. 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 Uovo. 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 Carta. Carta. Fratello. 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 Giungla. Giungla. Importa. Importa. Camion. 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 Incontrare. Incontrare. Opportunità. Opportunità. Treno. Treno. Uovo. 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 Chitarra. Chitarra. Carta. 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 fratello coltello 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 cuore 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 dimenticare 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 solito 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 riso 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 ristorante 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 corpo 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 manifesto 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 burro tetto tetto coltello coltello cuore cuore dimenticare solito solito riso riso ristorante corpo corpo manifesto manifesto burro burro tetto tetto permettere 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 pomeriggio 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 aperto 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 spiagge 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 ligno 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 Lontano Lontano Atto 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 Televisione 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 Argento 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 Permettere Permettere Pomeriggio Pomeriggio Aperto Aperto Elenco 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 Spiaggia Spiaggia Legna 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 Lontano Lontano Attore Attore Lontano Atto Atto Televisione Televisione Argento Argento Isola Povero Povero Lampada Lampada Sia Sia In profondità In profondità In profondità In profondità Arrabbiato Uso Uso Gioco Gioco Povero Povero Lampada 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 In profondità In profondità In profondità Gabino Lele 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 io fiore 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 cravatta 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 danza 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 pazzo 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 forte cantare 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 piazza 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 parlare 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 io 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 fiore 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 cravatte cravatta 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 danza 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 pazzo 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 forte giusto giusto parlare parlare foglio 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 largo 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 nota nota lavaggio lavaggio piccolo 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 uccello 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 violino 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 melone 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 scatola genitore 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 foglio modde foglio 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 etically Lavaggio Piccolo Piccolo Uccello Uccello Violino Violino Melone Melone Scatola Scatola Genitore Genitore Nave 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 Essere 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 Mercato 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 Lezione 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 Toccare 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 Via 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 Capitano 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 Cavallo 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 Piace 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 Nave Nave Essere Essere Mercato Mercato Lezione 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 Toccare Toccare Dritto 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 Via Via Capitano Capitano Cavallo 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 Piace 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 Insegnare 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 Leggere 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 Studia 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 Aereo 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 Bellissimo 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 Acquistare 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 compleanno accadere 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 padre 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 insegnare insegnare hamburger hamburger leggere leggere studia aereo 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 bellissimo bellissimo acquistare acquistare compleanno compleanno accadere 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 padre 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 camera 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 punto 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 euro potato scurri cost post post m post Terra Stanco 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 Pelloncino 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 Ritorno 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 Pulito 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 Torta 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 Accanto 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 Camera Camera Punto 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 Impostato Impostato Stato Terra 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 Stanco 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 Pelloncino Pelloncino Ritorno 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 pulito Pulito Torta torta accanto accanto rifiuto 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 campana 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 occupato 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 ghiaccio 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 non non modificare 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 deve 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 tazza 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 famoso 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 perdona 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 perdono perdono rifiuto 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 campana campana tazza occupato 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 ghiaccio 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 non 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 modificare modificare dalle di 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 tazza famoso perdono nonna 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 fa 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 ogni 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 immagine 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 contare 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 e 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 in in giro in giro cestino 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 battere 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 giorno nonna nonna fa ogni immagine immagine contare contare e e in giro in giro cestino cestino battere battere giorno giorno calzino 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 regina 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 orso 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 sicuro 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 si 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 meravigliarsi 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 moneta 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 camp camp silenzioso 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 Regina Orso Orso Sicuro Sicuro Dollaro Dollaro Sì Sì Meravigliarsi Meravigliarsi Moneta Moneta Campo Silenzioso Silenzioso Piacere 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 Occhio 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 Mattina Supermercato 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 Pino Pino Catturare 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 Sud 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 Diario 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 ma lato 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 piacere piacere occhio occhio mattina mattina supermercato supermercato pino pino catturare catturare sud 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 diario diario ma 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 lato lato giardino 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 sudersi orecchio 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 lago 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 luno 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 alluno sporco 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 Scimmia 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 Vuoto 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 Odiare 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 Gusto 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 Giardino Giardino Sedersi Sedersi Orecchio Orecchio Lago Lago Aluno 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 Sporco Sporco Scimmia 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 Vuoto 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 Odiare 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 Gusto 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 Costruire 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 blu parete parete acqua taglio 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 autunno autunno in ritardo in ritardo in ritardo perdere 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 i soldi i soldi collo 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 costruire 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 blu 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 parete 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 acqua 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 taglio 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 autunno autunno in ritardo in ritardo in ritardo collo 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 caramella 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 prima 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 bacchette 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 vecchette metà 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 morto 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 servizio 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 come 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 la minestra la minestra la minestra la minestra morire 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 cielo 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 caramella caramella prima prima bacchette bacchette metà morto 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 servizio servizio come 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 la minestra la minestra la minestra morire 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 cielo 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 stazione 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 spiacente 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 Pace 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 Roccia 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 Asciutto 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 Bagno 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 Scusa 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 Avere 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 Fuoco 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 perdere stazione spiacente pace pace roccia roccia asciutto asciutto bagno bagno scusa scusa avere avere fuoco fuoco perdere perdere maglione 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 labbro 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 simpatico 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 suono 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 mi pietra magro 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 maglione maglione labbro labbro simpatico simpatico suono suono dito fumo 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 stasera stasera disegnare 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 pietra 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 adesso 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 guerra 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 nascondere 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 mondo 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 dolce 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 pianta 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 modo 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 di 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 tenere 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 adesso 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 guerra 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 bisogno bisogno nascondere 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 mondo mondo dolce dolce pianta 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 modo modo Di Tenere Copia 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 Bicicletta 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 Mille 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 Sedia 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 Benvenuto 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 Sentire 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 Banana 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 Primovera Primavera Pioggia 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 Pera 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 Copia Copia Bicicletta Bicicletta Mille Mille Sedia Sedia Benvenuto Benvenuto Sentire Sentire Banana Banana Primavera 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 Pioggia Pioggia Pera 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 Grazie a tutti